te e la tua famiglia? Iscriviti e sostieni la CISL Pensionati. Avrai più tutele e vantaggi e potrai stampare i dati della tua pensione, il CUD, l'OBSIM, necessari per la dichiarazione dei redditi. Inoltre, i possessori della card CISL possono fare acquisti ed usufruire di sconti, convenzioni, buone spese ed altro ancora. Per ulteriori informazioni e ricevere la consulenza adeguata, vienici a trovare nella sede FNP CISL a te più vicina. La nostra emittente, in occasione dell'87esima adunata nazionale degli alpini a Pordenone, che si è svolta dal 9 all'11 maggio scorso, mette a disposizione di chi volesse un DVD con le riprese della dunata fatte da numerose gru da un'altezza di 50 metri. Il costo del DVD è di 30 euro, con la possibilità di spedirlo in tutta Italia. Per qualsiasi informazione o prenotazione potete chiamare i seguenti numeri: 0434 55 5486 o 0434 55 14 55. Ripetiamo: 0434 55 5486 oppure 0434 55 14 55. Gli alpini, un'occasione unica da rivedere. A tu per tu a Manzano tra Bruno Pizzul e Di Fabris. Allora, innanzitutto Bruno, che mondiale è stato? È facile dirlo adesso, no? È facile dirlo adesso, è un mondiale che tutto sommato si è concluso in maniera meno drammatica di quanto io temevo, perché sotto il profilo dell'organizzazione, tutto sommato dell'ordine pubblico, nonostante qualche piccolo tafferuglio e qualche incidente, le cose sono andate molto meglio di quanto si paventasse. Per il resto è stato stranamente un campionato del mondo in cui le partite, non dico sul piano della qualità del gioco, ma della trasmissione di emozioni, sono state più belle le partite della fase a gironi che le partite successive, dove un po' dovunque ha trionfato il tatticismo esasperato, si è giocato più per non prenderle che per far vedere la propria bravura. Alla fine però credo che la vittoria finale della Germania sia assolutamente ineccepibile, perché è stata l'unica vera squadra. Quasi tutte le altre si affidavano più all'estero, all'inventiva dei propri giocatori più importanti. I tedeschi invece hanno fatto vedere di essere una squadra vera. Allora, vi dico che è Canal Furlan, no? Potete chiacchierare anche tranquillamente per Furlan. Sì. Sento una roba, voi domandate, ma ti spiettavi un po' questa nazionale, cos'è un po' alla frutta, disegno? La frutta per Furlan di bambina, ecco. No? Usai che il termine lì, dai. No, beh, così mal no, ma non c'è tanti miglior però, Anzi, perché che tu sai, se vi fate prendere imprenditori, ma anche noi altri, se vi fate finta di non vi se calare seduti partiti, tutti i partiti prima del mondiale, negli stati non è partite fatte bene, tu hai vinto una, tu hai spareggiato con squadrutti che venivano in gita e via dicendo, no? Dopo si lascia un po' con la prosopopea, perché dicevano tanti inglesi sono sclopati, che era vero, è l'unica roba che vi indovinava. Dopo il Costa Rica, dai, non stiamo facendo col Costa Rica, sì, non stiamo facendo, e dopo il lade come che gli lade. Però, sai tu, e dopo è stato più di qualche ansuiato, perché se che è succeduto dopo con le dimissioni, con i giocatori che si cercavano a due essere con quell'altro, con i dirigenti che venivano fuori. Io, più di un collega che era là, ma cosa vedevate voi, scusa? Che non scontavi in sole duce, amore, d'accordo, sull'impegno, appena finita la partita è cominciato a tirarsi a due come fosse evidentemente si lontana, spero che vada bene con me, io non dico nulla di se che le da ora succede, ma anche fa baruffe sul nome del nuovo presidente. Sto che fa il presidente? Dopo alle tutte il movimento che bisogna che sia d'accordo, permetti, che c'è un po' in casa dai tedeschi. Ai italiani, i tedeschi non ci sono tanto simpatici. Perché sono tedeschi e sono più bravi che altri. Senti, due notizie, se sono venuti su purtroppo sgnotto, una negativa è che il Padova purtroppo non si iscrive al campionato di Lega Pro, dunque tornerà a cominciare probabilmente da Serie D con un altro nome. Ma soprattutto le dimissioni di Conte, come li vedi tu? Ma il Padova mi dispiace perché è un'altra società, squadra che ha una grandissima tradizione,
Fra l'altro avevi cominciato il campionato di Serie B tra i favoriti, speravi di venire su loro addirittura. E la storia di Conte, ma si è confermata, non è mica confermata. Nuove notizie che vengono fuori dall'ANSA. Ma che lì sono da ora a manovrare con queste Una tweetate, diciamo. le tweetate. Oddio, anche lì si sapeva che insomma, lui domandava altre di differenti, lui di più garanzie per far bene in Europa. Non sai, se è confermata è una notizia clamorosa, cioè che lì tanti guadagnati, tanti guadagnati. Magari Conte, sì, potrà essere. Non sai però se questo Saleo che lo sopporti in nazionale. Se non fosse un po' Dorotto. Non è Dorotto, anche lui a l'Ulvei Miors. Non sai se di, però se è vero è una notizia clamorosa. Forse verrà detto che oltre a noccioli, che i cioli in lui, i venderanno anche Vidale e Dottrado. Senti, allora, noi abbiamo veduto, insomma, l'Italia purtroppo non si è divertita in Brasile, però sai che tu e Trapattoni in Brasile vi siete divertiti come, no? No, beh, è stata una bella esperienza, lì. Amico quando mi hanno domandato che roba lì e di no, ma dopo mi hanno detto, ma dai, tu e Trapattoni, beh se viene il Trap allora io ho cercato con lui, mi hanno detto, no, sai, ma Giovanni, da cosa facciamo? Sin lì dotati di autoironia Ducidoi, vendi Ducidoi, sai, qua corriamo anche il rischio di mandare a puttane 30 anni di carriera, però dopo le vince padre così, e il vecchio cronista che appena che il viodoi che tiri in piedà di salballone si mette a fare la cronaca, che l'altro che ancora lì a dice che devi giocare così, certo. E allora lì se le sta divertendo, no? Anche perché dopo ieri anche con gli femmini che non controllavi di voli non è che ricorrevi questa serissa ma insomma però insomma non si sa mai, no? La volpe perde il pelo ma non il vizio. Sento da robe vesti, ma Peppigno come va fuori? Peppigno tu sai io la storia la sai però tu sai sì, Peppigno l'ha venuto fuori così perché quando facevo gli squadri Bruno evitiamo di dare il nome di qualche giocatore famoso che magari dopo il parco magari ti domanda i diritti, no? Allora, tu sai che ogni volta che torni a Cormon si attingi invece cercare sempre di ballon, ma non del nazionale, sempre delle partite di qualche ieri in frusca giocavi. E uno che si chiama Mian, Peppi Mian, lo chiamava in Peppigno, perché lui a ore di Cormon se tu metti due bottiglie spartiare, lui ti fa svio del dribbling. Confermo. Allora Peppigno, il primo era Peppigno. Dopo un altro, hai dato un nome, se non mi vedi, e dopo che l'altro è Babao che fa paura ai frost, no? Babao. Invece vorrei domandarti, Eddie, come nasce la clamata di Bruno? Sai che sei stanchiani che vi conoscete, oltre a essere colleghi, insomma, sei taccas coi flom. Sto tanto tu sei di Brazzano o di Cormon? Cormon. Tu sei di Brazzano? No, cormonese del Friuli Imperiale. Del Friuli Imperiale. Come a sto letto che non nessuno al nasce a Gurisce, Gurisce non si nasce. Forse gli acchiati. Sì, no, Bruno è sempre un personaggio. Don Nino, che è un milanese sfegatato e calciofilo, sa che lo conoscevi e già in sfammi a domandare di invitarlo. In FS Bruno indiscutibilmente ha sempre avuto successo, simpatie, tu vedi sempre che quindi a prescindere dai news telecronist, da Gnovi Levis, tutto che tu svoi metti, la sua generazione è sempre la migliore a livello affettivo, emotivo, di proprietà di linguaggio, di capacità di fare le telecronache come che i plus alla in. Come evidentemente hanno cambiato registro, non si sa per sé. Cercavi con Cookie team fa e Cookie mi ha detto adesso al pubblico piace così, tipo repice che il Conte li partiti sa 200 all'ora e la in non capisce noi. Io stenti a crodi che se di vero che alla in si plus così. Senti Bruno, 4 anni fa che si sente a Saudi proprio dopo il mondiale, era stato appena nominato Prandelli commissari tecnici, grandi insomma di giornalescus come collegas, tutto mi ha detto una frase importante, tu hai detto bisogna non essere disegno masse azzi cagador, vale anche mo che frase? Vale sempre, il mestiere come infatti ho per tanti anni che fanno in fruscale è un bel mestiere, no? Ma è un mestiere anche che può avere qualche rischio, qualche pericolo.
perché lei ti conosce, che ti fermi in per strada, ti domandi l'autografo, e allora giù un po' alla fuori dal seminato, a diventare come che tu dicevi tu, di cagador, a dismentare che tu sei pur sempre una persona e credi di essere un personaggio. Allora io, se mi dici se è una roba che sono stato contento, che ho fatto il mestiere, ho detto sempre, anzi se non dovrei essere io di Bessola dimmi, sono contento di essere arrivato a farlo, se rendi farlo bene, ma senza ciapparmi massa sul serio. Non è poi che il gran mistero. È un mistero che al par grande perché ti conosci in tutti, ma è più difficile insegnare a scuole come che insegnavi prima di là che non fa il telecronista. Senti, ti via d'arena anche mo in qualche partita oppure tu distaccato definitivamente cuffie e microfono? Ma no, io ho distaccato tanti fa, io so io che se non vengono a Serimi non voglio a Serimi, io sicuro di so. Però non si Però può che mai telecronaca spara tu sai che anche mo. Sì, ogni tanto vengo qualche do. Però ti dico la verità, se mi disaressi di là dai stadi italiani, i dis di no, perché a lei è diventato un ambientato. No. Ti confermi perché anche a Udine mo per entrare, insomma, dove di fare tra filis, neanche cagare la Jugoslavia che si lava o a Venco o a Plessive, no? Sì, perché c'è ma Udine, lascia stare dopo se la burocrazia per entrare. Ma Udine c'è ma la via della partita abbastanza qui, perché se altri sbandi, oltre a tutto il resto, anche non tu sai dove che tu vai a mettere dal mies. Allora, per concludere, però, adesso parliamo in italiano perché ci sono gli amici di Perle di Sport. Abbiamo un gruppo su Facebook, c'è anche Pino Frisoli, tra l'altro, che conosci bene, al quale oggi avevo detto, ragazzi, vi darò una perla. Allora, sai che c'è questo gruppo per recuperare un po' le teche della Rai, nello sport, eccetera. Il tuo parere di come stanno lavorando nel recupero del passato? Ma quello è un lavoro ampiamente positivo, anche perché ho avuto la piacevole esperienza di essere incaricato in occasione della mostra, no, per gli anniversari della radio e della televisione, di mettere insieme i filmati evocativi, no, di questa pluridecennale storia della televisione e della radio, e devo dire che ho avuto il supporto appunto delle teche che sono un patrimonio incredibile, no? Io perdevo poi il segno perché andavo a cercare una cosa che magari era vicino a un'altra cosa, ed è una situazione veramente molto bella. E devo dire che a me personalmente risultano molto gradevoli anche gli spezzoni che mandano in onda, no? A Rai 1, a Rai 2, dello sport di una volta, anche perché si fa intendere come il mondo dello sport sia abbastanza, anzi sia inevitabilmente collegato alla socialità, no? Il fenomeno del calcio in tutte le sue espressioni è un fenomeno tipicamente sociale e quindi finisce per risentire inevitabilmente anche di quelli che sono i fermenti non sempre positivi della società, no? La litigiosità, l'intolleranza, la mancanza di accettazione della sconfitta, sono tante le cose, insomma, che sono tipiche non solo del movimento calcistico ma anche della società. Pian piano, insomma, dovremmo un po' tutti adoperarci anche attraverso la riproposizione di momenti in cui lo sport e il calcio era più gratificante e più rassicurante, di creare o ricreare una cultura sportiva che sia un po' più solida di quella che ci accompagna in questi giorni. Può essere materia di studio anche per i giovani? Ma sicuramente, anche perché la storia dello sport, chiamiamolo così anche nelle sue espressioni storicamente più lontane, ha accompagnato l'uomo in tutto il suo percorso di crescita, no? Fin dall'antichità il gioco, la competizione, le gare, le Olimpiadi erano un momento di particolare interesse che ha segnato addirittura, secondo alcuni studiosi, una evoluzione ulteriore dell'uomo. Da lì in poi è diventato l'homo ludens, cioè quello che dava importanza non soltanto alle cose essenziali per la sopravvivenza, ma cercava anche il momento dello svago, della competizione simbolica e via dicendo. Senti, se ti dico ciclismo, 78, dunque eri alla vigilia, c'era il Trittico Lombardo, ti ricordi ancora? Sì, ho fatto io il Trittico Lombardo, quello del 78, qualche altra volta, perché io sono un grande appassionato di ciclismo, mi piace allora, tantissimo. Sai perché ti ho fatto questa domanda? Ma è vero che tu dovevi essere invece telecronista di ciclismo, non di calcio, però si dice che a De Zar non si tirava via il microfono.
No, io sono entrato come telecronista di calcio, poi avevo detto io a De Zangoni, dai, Adriano, dai, vengo io, anche perché c'era necessità nel ciclismo, Certo. una seconda voce non come quella del calcio, ma per seguire la corsa e via dicendo. E Adriano mi disse di sì, ma poi mi disse no, guarda Bruno, è meglio che lo faccia qualcun altro, ma lui poi era bravissimo, ma gli piaceva stare da solo. Deve essere un po' lui, no? Senti, del judo hai imparato le regole? Del judo no, dopo quella esperienza drammatica, perché mi mandarono, no, a fare la finale, dopo che avevo fatto 6 ore di canoa fluviale, tornato in sede mi dissero vai alla Messegelände, che era il palazzetto dove si facevano le competizioni di judo, a fare la finale del pesi massimi di judo. Ho detto, ma non so niente io di judo, vai lo stesso, mi ha dato un libricino per imparare, e lì dissi delle cose inaudite, tra cui uno dissi che aveva vinto uno per tatami, che invece per cui c'erano gli amici da Milano che hanno detto abbiamo registrato tutto, abbiamo delle armi di ricatto. Ecco, vedi, abbiamo parlato della scarsa utilità della seconda voce nel calcio, ma ci sono determinate discipline sportive nelle quali la seconda voce, l'esperto, è importante, no? Certo. Perché non puoi pretendere di avere il telecronista specializzato per tutte le discipline olimpiche, no? Taekwondo, quegli sport lì. Allora lì sì serve il cronista che ti dice il punteggio che ha ottenuto, la classifica e via dicendo, ma devi spiegare le mosse, no? Se non le sai diventa offensivo anche per gli sportivi di quelle discipline che non vanno mai in onda, vanno in onda ogni 4 anni alle Olimpiadi e le fa un cagnaccio, Certo. che poi anche lì ti massacra la cosa, non va bene. E non finisce più. Però fortunatamente adesso negli ultimi tempi c'è maggiore attenzione. Senti Bruno, ti stanno reclamando, io ti ringrazio come sempre per la tua disponibilità, perché sei sempre una persona alla mano e soprattutto quei 10 minuti, perché adesso devi andare a fumare, ti lascio andare. E a bevi un tale. Ma ecco, poi che ci vediamo dopo a Cormon, Sparte Robis. Grazie ancora. Grazie Edi, anche a te. Grazie a voi dell'interesse, grazie. Il nostro gruppo Media Triveneto ricerca un coordinatore commerciale addetti alla vendita di pubblicità nelle regioni Friuli Venezia Giulia e Veneto. In particolare le aree interessate sono Pordenone, Udine, Portogruaro, Trieste e Treviso. Interessati o interessate potranno telefonare in orario d'ufficio allo 0434 55 14 55, lasciando le proprie generalità e numero di telefono per il colloquio preliminare. Previsioni del tempo per giovedì 17 luglio. Cielo in genere sereno o poco nuvoloso. Sui monti nel pomeriggio cielo variabile con la possibilità di qualche locale rovescio temporale che in seguito potrà interessare anche alcune zone di pianura dove nel pomeriggio farà caldo. Te e la tua famiglia? Iscriviti e sostieni la CISL Pensionati. Avrai più tutele e vantaggi e potrai stampare i dati della tua pensione, il CUD, l'OBSIM necessari per la dichiarazione dei redditi. Inoltre i possessori della card CISL possono fare acquisti ed usufruire di sconti, convenzioni, buone spese ed altro ancora. Per ulteriori informazioni e ricevere la consulenza adeguata, vienici a trovare nella sede FNP CISL a te più vicina. La nostra emittente, in occasione dell'87esima Adunata Nazionale degli Alpini a Pordenone, che si è svolta dal 9 all'11 maggio scorso, mette a disposizione di chi volesse un DVD con le riprese della Dunata, fatte da numerose gru da un'altezza di 50 metri. Il costo del DVD è di 30 euro, con la possibilità di spedirlo in tutta Italia. Per qualsiasi informazione o prenotazione potete chiamare i seguenti numeri: 0434 55 5486 o 0434 55 14 55. Ripetiamo: 0434 55 5486 oppure 0434 55 14 55. Gli Alpini, un'occasione unica da rivedere.